Allora in sogno è iniziata la danza nella piana dei cavalli ed il vento ha squarciato le cime delle piante e si è rieperto il cielo sopra noi e gli occhi ancora vedono miriadi di sogni appena al primo albore ed il pensiero ha invaso il limite del mondo ora la danza non è più che un reciproco sentirsi Allora in sogno Allora in sogno